O glorioso San Giacomo che per la vostra purezza e per il vostro zelo, meritaste di essere da Gesù Cristo non solo sollevato al grado di apostolo, ma fra gli apostoli stessi privilegiato delle sue più intime confidenze. Ottenete a noi tutti la grazia. Di essere per la nostra vita veramente cristiana. Meritevoli delle grazie più elette e singolari. Voi, annunziando a molti popoli il Vangelo di Gesù Cristo, instillaste nel cuore di tutti la più profonda venerazione per la Santissima Vergine Maria. Ottenete a noi tutti un grande zelo per la santificazione dei nostri fratelli. E poiché, dopo di avere sostenuto per amore di Gesù Cristo le più grandi fatiche, ed affrontati i maggiori pericoli, aveste poi l'onore di essere il primo a sigillarne col sangue la fede. Ottenete a noi tutti la grazia di sostenere sempre in pace le fatiche ed i travagli di questa terra. E specialmente la salvezza dell'anima. Così sia. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.